con la mappa con la mappa non la conosco però va bene allora tutti i frutti limoni, lampone quelli esatto quelli e quindi? quindi si mangia ah ok quindi si mangia si mangia e non si gira e basta è di nutrition program basta quella lì una nocciolina è di signoria partite dai con l'intro partite dai? partite con l'intro sono un po' imbarazzato di fronte le videocamere è quello il bello no non c'era molto da vlogger beh tocca a te lo stesso io ho fatto mille altri video adesso tocca a te siamo qua in quella di Canazei per provare le tappe delle WS mondiali di enduro si come si può ben vedere fotografi del Leonardo Media si la l'intro più brutta che sia mai stata registrata va benissimo così analizziamo qua con la nota con la nota dopo non ecco il più resto la canzone ricordo solamente questa intro qua ah ok posso mettere la commenta del video con la mappa con la mappa non la conosco però va bene allora tutti i frutti tutti i frutti qui e lì tipo questo giove il tren non lo ricordo il tren di joele con queste cose colorazioni esatto con quello sbiffidume lì guarda che posticcino facciamo due foto qua facciamo due foto qua anche qua con il cartello torno a casa con memoria piena andiamo Eddie certo tu che sei di casa che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa insomma dopo questa intro ci introduce anche il sentiero si basta ok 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 è un'unico si era che che We don't give a damn this time What the fuck? Woo! No strategy No gets to shit about him anymore Guess we never really settle the score Half the town screaming not in vain The other half is fake But everybody's singing along It's okay, we'll all soon be gone Hey, what's the matter with the bright red lights Hey, in the moment when the world went fine Oh no But everything's alright We don't give a damn this time Oh, that's it That's it Yeah Hey, what's the matter with the bright red lights? Bellissima È il di Joella, insomma Sì Don't give a damn this time I don't give a damn I don't give a damn I don't give a damn this time I don't take them I just want to go I don't even love this way I want to keeponne I don't want to keep them anche se servis a non so carino entrata come la piega ehi la e adesso tutti frutti si è pronto dan? si apro io? certo! vamos! madonna che bella che bella che bella che è oh oh yes mamma mia che spettacolo mamma mia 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 spettacolo bellissima mamma mia spettacolo